lo ami ma lo odi ma lo odi odi e t'amo che dovresti prenda schiaffi ok lo ami ma ti odia baldassarri si è scazzato e lei è più incazzata di te perché ti sta per mollare c'è finito tutto ragazzi questo è lo sposo ve lo presento fratello fai paura il mio cugino fra new york sei pronto sei teso cosa si prova di sta per arrivare la sposa raga cosa si prova anche di ben affleck auguri ci vediamo grossa grossa attenzione grazie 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 a tutti i nostri spettatori